Bentornati raga, qui con Zoges Gaming. Oggi diamo un'occhiata a ben 3 versioni delle fogne dei piani superiori su Last Day on Earth Survival. In questa prima parte vedremo la versione col generatore, poi passiamo alla parte con i blob, quelli che si vedono pure al bunker bravo. Nell'ultima parte invece vedremo la versione con il massiccio. Queste fogne di sopra le scale comprendono altre versioni che puoi trovare sul mio canale nella playlist per chi ha assemblato già il chopper e vuole diventare un vero pro, oppure nella descrizione qui sotto. Qui la zona è molto tosta raga, questa versione secondo me è una tra le più difficili e ovviamente anche qui utilizzeremo il wall trick e se non te la senti potresti alternare qualche colpo di Glock in più oppure utilizzare una katana o un macete di supporto. Tuttavia il trucco più importante non è quello di attaccare a tempismo dal muro, piuttosto dividendoli rischieremo meno di morire. Tuttavia le cose qui si fanno un poco più complicate nel momento in cui ci sarà questo sputatore vomitatore, che sarebbe la versione che poi becchiamo anche al laboratorio e al bunker bravo. Io qui ti consiglio di liberarti il prima possibile delle carogne rapide utilizzando un'arma da fuoco e di utilizzare questa stessa arma per uccidere questo vomitatore piuttosto che utilizzare il wall trick. Il suo sputo infatti attraversa i muri e fa un sacco di danni. Inoltre si attacca per terra facendo del danno al secondo addizionale. La prima volta che sono venuto qui sono morto proprio per questo motivo. E soprattutto curerà questo zombie e ci farà consumare molta più durabilità, ragion per cui io ti consiglio di stare sempre in movimento, di spararlo da lontano, spara muovi, fino a quando il ragazzo qui non è morto. Questa parte della versione ora è abbastanza semplice, dobbiamo arrivare fino al generatore e mi raccomando di stare attento perché se hai già 5 generatori in base, allora il gioco per un bug che forse sarà patchato in futuro non ti permetterà di alzare quello che si trova qui e di attivare poi la parte finale della zona. Con l'attivazione del generatore infatti possiamo aprire le porte, ma si attiverà il sistema di sicurezza che nell'ultima porta raga fa uscire una marea di zombie che fa venire il mal di testa solo a contarli. Sembra paradossale, ma io ho utilizzato una Glock per uccidere la maggior parte di essi, un po' perché sono andato in panico, un po' perché ho preferito risparmiare corazza e cure, a discapito dell'arma da fuoco, che per mia fortuna ne ho in buona disponibilità. Nella seconda versione invece l'approccio generale ovviamente è sempre simile, ma qui dovremmo fare una scelta molto importante. Questi blob che vedete infatti espellono gas e possono essere uccisi a distanza utilizzando ad esempio un M16 non moddato che ha una portata tale da non farci ricevere danni. Questa è una soluzione più o meno conveniente perché come vedete senza modifiche utilizzerò gran parte della durabilità di questo fucile. Quindi in alternativa potresti utilizzare delle maschere antigas per superare queste parti molto velocemente, anche se queste maschere sono famose per rompersi subito e vista la loro rarità, insomma non so quanto ci conviene. Inoltre se hai visto la guida al riciclatore, sai anche che queste sono uno dei possibili modi per ottenere dei filtri. Fatto questo appunto, la zona in realtà è molto semplice. Tra gli altri zombie che vediamo anche nelle altre versioni, qui incontreremo anche dei viscidi e degli spaccaossa malati. E qui secondo me Kefir ci stava dando qualche assaggio e qualche preannuncio sugli zombie che poi avremmo incontrato nell'isola di sabbia. Prima di passare alla prossima versione, stai attento ai parassiti perché onestamente non so se i loro danni sono esagerati come quelli dei parassiti dei bunker alfa in modalità difficile, quindi magari se hai questa informazione lascia un commento e fammi sapere. Come vedete in quest'ultima versione io ho utilizzato una corazza tattica, però onestamente non è strettamente necessaria, ma è semplicemente per dimostrarti che utilizzando una corazza più potente rende le cose un poco più semplici e meno rischiose, quindi magari le prime volte potresti venire con una rinforzata appunto con una corazza tattica e poi quando hai preso la mano potresti usare una corazza T2, cioè berretto, jeans, giacca e stivali.
Così come nell'altra versione delle fogne, anche qui gli spazi raga sono davvero molto piccoli e dobbiamo stare molto attenti nel dividere i nostri zombie. Inoltre, come vedete, in questa parte ci sono anche dei laboratori e l'inseguitore che vedete lì non è altro che l'inseguitore che poi becchiamo anche nell'altra versione delle fogne, il che ci fa capire che in realtà fanno parte di un grande maxi dungeon separato da porte chiuse che non si possono aprire. Qui per nostra sfortuna c'è anche il vomitatore tossico che abbiamo già incontrato ad inizio video e quindi valgono gli stessi consigli che abbiamo visto lì. Cerca cioè di uccidere tutti il più velocemente possibile, cercando di usare macete o katana insieme alle armi da fuoco. Raga, non scherzate con questo zombie perché un passo falso e vi può fare fuori. Non vale la stessa cosa per il massiccio che abbiamo visto un attimo fa in quel laboratorio, il che mi fa anche pensare che i piani superiori di queste fogne ci hanno portato in alcuni laboratori segreti del progetto Genesi e se ho ragione ci troviamo ancora una volta davanti ad una stranezza di questi scienziati, ma ti consiglio semplicemente di dare un'occhiata alla storia del progetto Genesi. Puoi trovare il video relativo in descrizione. Ecco, il motivo per cui ho portato la tattica è proprio per via di questo massiccio. Io all'inizio pensavo che facesse tantissimo male, in realtà una volta attivate le torrette tramite quella console possiamo ucciderlo con pochi colpi, aprire il terminale e godere del loot di questo piano che, ricordiamo, include pezzi per assemblare la barca che ci permetterà di farmare sabbia, quarzo e poi titanio. Se vuoi ancora più video a tema Last Day on Earth e non, iscriviti e attiva le notifiche, lascia un commento e un like. Se hai bisogno di ancora più aiuto e domande, visitami nei Discord in descrizione. Qui con Zoges Gaming, buona caccia!